il tetto è sceso pasquale è sceso da te l'ho vista l'ho vista lo sapevo t'ha preso e non ci ho fatta entra dentro andato verso giù ma che palle volete salire o no 15 metri me ne venga uno l'hai fatto dov'è dov'è eccolo un'altra terra di nuovo il tuo di nuova terra ok allora entro io eccomi l'ho vista vabbè ma tanto questo non scenderà mai non c'è nessuno che non c'è nessuno Sì un occhio tanti che sei in open lo so lo so e qua uno te l'ho appena visto eh da qua non lo vedo però ok anche sul tetto di prison Pasqua guardagli il tetto di prison bravissimo non lo so eh purtroppo non lo vedo il mio mi ha dato la kill di prison che ho messo sopra terra ah lo vedo io è qua è cracato tanti fatto te l'ho fatto io oh Pasqua sono ma hanno laserato Pasqua laserato il lato decon siamo in otto uno qui proprio l'ho visto l'ho visto è sopra Pasqua dimmi quando ci sei che resto ci sono eccolo eh stavano due aspetta un attimo Tati scusa è morto Pasqua occhio che non push no doppia strada doppia strada sopra l'ho sentito torscire io eh è morto è morto è morto è morto la Tati la Tati vabbè vedi Tati ne fa poche ma buone questa va su youtube ragazza 3 contro 4 eh si è vero è il finale della Tati nazionale è morto è morto è morto è morto è morto è morto ho il l' знamento è morto perché adesso